musica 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 vai eeeeh flush factory io non ci sono mandato vai papà spamo già parlo spaziaterese bellissima comunque con la boogie bomb è stato fantastico hai presi tutte e due tipo il centro qual è la cosa che mi piace di più di fornite la velocità e il fatto che è uno scontro dietro l'altro quella è la cosa bella di questo gioco che fai tanti scontri velocissimi lol ma c'è una statua con un cesso la voglio me la porto a casa guardala me la porto è nostra quello è il trofeo vedi se trovi un'arma quella è andata in fondo no non cazzo ti colpi però io ho un pump entro dentro un pump anch'io un tac davanti a me qua qua sotto vieni bro sotto è lì aiutato bella eccola qua ma è morto ma è morto ma è morto ma io ho fatto headshot e non era morto ma dov'è la sca- ah lol ma fa- mio loot mio oddio ma la fabbrica di cesti è il mio sogno cosa ho double tac alla cancrada tieni lomba tieni ma con la volta che devo fare switch si si switch ogni call tieni abbiamo capito di fare sbagliato mi sta facendo sbagliato far sbagliare la sala sbagliata ma che cazzo stai a dia drogato non lo so vai avanti vabbè andiamo a cercare roba e non so dove stanno ma perchè ah ok non hai bugato non ci ho ricaricato c'era un bidone che si stava distruggendo da solo si si ma c'è proprio scusate il ritardo qui eh vabbè il muro non si voleva distruggere era grande comunque c'era il muro che mi diceva no tu non cosa? c'era il muro che mi diceva no tu non mi spacchi e non mi spacci stavo pensando a una cosa che alla fine fortnite è il battle royale della disney vero vero non c'è loot in sto posto cagare c'ho tutta una sega io porca droia c'è sto con due pump un assalto credo che io c'ho tre colpi e un pump vabbè se vuoi ti do il tricolpo che mi fa cagare no ce l'ho e c'ho quello vabbè c'è tricolpo però io con venti merda oh c'è un M4 prendisela ma se tu ce l'hai già lo prendo si c'ho l'SMG vieni forte l'SMG ti lascio i colpi grazie forte l'SMG si ma mi piace perchè spara proprio devi provare quello viola eeeh forse ho già provato siamo un attimo lontani porca puttana vabbè no dai sei stati più lontani eh si quello è vero però oh c'è gente oh dove qua davanti a me oh merda io sono morto sono morto no costruisco ce l'ho davanti ho portato una volta l'ho avanti ci viene una delle sono arrivando più veloce che posso una l'ho tocchato sta arrivando mate e li dietro sto salendo lo vedo Guarda che cazzo ho costruito in un secondo Vedevo da lontano, io sparavo come per dire avvicinatevi, BASTA Hai delle smg? Ne ho 74 Prenditi un R, prenditi un R Eh me lo sono messo perchè lo uso Grazie Jake e Nick, bella mate, quattro mesi Fammi ricarica Che cazzo vogliono questi o Incazzati Porca droia sarei incazzati Eh però hanno succhiato male Eh si ma dai che cazzo, ma scusi cosa stavo venendo a fare verso Flash Factory? Si infatti non ha senso, è vero Che poi non è che stavano andando a sinistra, stavo venendo proprio verso di te Ah vieni ti faccio fare una quest Aspetta Ok ho finito la roba Devo... devo spendere... Hanno loodato qui, hanno loodato qui Fanno le scale dentro Qua vieni qua, vieni qua Ti faccio fare una quest Eh aspetta che sto... Di legno... Ah vabbè... Devi venire qua sotto Arrivo, arrivo Un oggetto che spara sotto di me Li dobbiamo andare a fare, li vedo Si abbiamo... Merda... Assolutamente li dobbiamo fare Lombo Yes Dovanti a noi eh Si si hanno finito lo scontro E' qua dentro, qua dentro Dentro a sta cosa qua E' dietro Oh bella Lombo Bravo Lombus Lombus Potatus Lombus Potatus No Ok si Dio le cure Si trovi in R Verde qua Di qualsiasi colore di Bella C'ho pure un campfire Mo' ce lo tiriamo SMG blu Ti servono i colpi di qualcosa? No no C'ho assalto di 100 No Ma dove l'hanno ammazzati a questi scusa? Vedete che si sono buttati di sotto? Probabil No Non fare i commenti eh Power Torna su dai Andrò a giocare con le buff Vieni qua, vieni qua sotto Tu dove? Lì? Ho trovato l'interband fortunatamente La mia vita è proprio brutta Ne avevo anch'io Vabbè guarda questo Verdi No non vengo... Ci vediamo sotto dai Se non riesci a venire qua No sono qua, sono qua, sono qua Allora vieni Ti aspetto qui Ti metto il campfire Aspetta che c'è una cosa delle ammo No, le prendo Ok Merdo, sono in safe al pelo Ah, sempre vicini insomma le safe noi eh Vabbè? Andiamo Go Ma è brutta Ciao Ho le granate per fare le provate Ah si, le cose Sticky Sticky fucking Biccio Per power ogni Quante kill c'hai? Tre Cinque Già otto persone Ah, è vero che c'erano anche quelli della città Medikit qua, lo porto Ma qua non è lootato Oh, bello scudo Vai vai, uno me lo peglio io Vai vai, ce ne ho due Vai dai, uno, uno me ne serve Vabbè usalo E non lo posso portare però perché c'ho il medikit Eh, io c'ho le bende mate Lascia le bende, porta Gli scudini servono Eh ma c***o tanto Eh ma servono gli scudini brother Perché più che altro te li tiri in un secondo Si, quello è vero C'è manca una cassa Non ho sentito niente Eccola Un c***o Altre pozzette via, te la prende Adio 30 secondi Torca troia, prendiamo danno sicuro Oh m***a No, volevo spaccarlo Un'a 630 l'ho preso il cadavere Su, ho sparato di nuovo col piccone in mano Eh, non l'ho capito sta cosa che ti spara Penso sia per il lag Oh, guarda qua roba Attacca Attacca Da destra Ho aiutato uno Un'ottura E' l'ho quel che è Bella Spano dei ratti da sopra Da sopra Niente, vengo in gioco Un'ottura Un'ottura via la dietro pure come dietro mi prova a curare non posso aiutarti lomba c'è pure uno da dietro lo vedo ti stanno ancora cercando questi stanno ancora cercati capi che è successo scusa lombus se ti ho dovuto abbandonare ma che potevo fare ma se sapete che questi erano ritardati dietro potevo anche stare scoperto tanto non beccavo neanche fa male questo ma c'è un medikit c'è un medico c'è un medico c'è un medico non c'è un medico c'è un medico ok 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 0 stop armi di merda quanto usi mate quanto usi te di 06 800 io ho sempre giocato con 800 eh devo giocarla lenta ora cazzo dici rascina tutti quelli che vedi ci danno rascida no oh gioca a calcio non che vabbè ho Oh ora Oh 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 No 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 Oh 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 Lalla Il top sarebbe Se Tre cadevi avevi Secondo per Ti la roba tutte neanche per danno Sai che s... Merda Bolla Bla Tu che dici mi vedono su sto qua s... Sì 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 Qualcosa Mi sto a tirare il coso grosso almeno 200 Caputana Oh no Oh no Merda Sì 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 Sì, sì, sì I'm farming, get this shit, motherfuckers! Ha, mm, ja, aha Aha, bitch Get this shit, motherfucker